termina 1-2 la gara tra Gubbio e Cesena allo stadio Barbetti. Nella quinta giornata di Serie C, le prime avvisaglie sono dei rossoblù. Pasquato al sedicesimo centra la traversa direttamente dalla bandierina con Satalino battuto. Dall'altra parte i bianconeri alzano i giri al 22esimo con una ghiotta occasione per passare in vantaggio. Caturano conquista un calcio di rigore ma spreca il possibile vantaggio perché Cucchietti resta immobile e il tiro è troppo centrale. Sulla ribattuta il portiere superlativo nell'incornata rimorchio di Steffè. Prima del riposo il Cavalluccio passa in vantaggio con la capocciata di Nanni, ma l'arbitro Fontani di Siena ferma tutto per un fallo di Gonnelli in attacco. Nella ripresa ancora Pasquato da calcio da fermo dalla destra centra il palo con Satalino in difficoltà. Il gol che rompe gli equilibri è firmato da Colloccolo al 56esimo. Lancio lungo di Steffè, il pallonetto che nasce millimetrico e supera Cucchietti inerme. Il colpo del capo è vicino e nasce da Russini dalla distanza. L'estremo difensore di casa risponde presente. Il Gubbio però riemerge aggrappandosi al solito Pasquato. Il fantasista indossa i panni di assistman e propizia all'incornata del pareggio di Malaccari al minuto 75. Il Cesena reagisce e sigla il sorpasso con Bortolussi, capace di accompagnare in rete la torre di Nanni su cross dalla destra di Cioffi. Dopo l'intervento killer su Peterman di Shadi Ukadda, scatta il far west nel finale. Vengono espulsi Signorini, Cappellini e Pasquato a gara terminata. I bianconeri salgono a quota 7 in classifica, mercoledì sera torneranno in campo contro il Fano.